Ehi, legge! Ehi, Tony, legge! Legge qua! No, ora vi faccio vedere anche la legge. Qua, no? Ehi, capo! Apretelo, lembrala! Ciao! Ehi, mamma, la puttana! Che cazzo ha detto? Cosa roba, coglione, vedi? Come cazzo leggi, eh? Ma io non sacco proprio come cazzo, vedi, stanno? Siete, è il medone. Che cazzo leggi? Che stanno dimociono? Ah, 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 coglione! Che cazzo leggi, eh? Che, ma puoi imparare, eh? Porto una pizza così tanta. Moro io! Oh, vieni qua! Tu non sai quante grandi! Tanno sì che erano tempi! Quante tempi erano tanta! La pizza cazzo leggi! Mmm, eh, è la pizza! Non sai che danno pure, eh? Qua, qua c'è tutto il mistero, la pizzeria! Cucchiate, cucchiate! Prego, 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 prego! Prego, prego, prego! Prego, prego, prego! Prego, prego! Prego, prego! Poi, ho cacare, beh! Capite, vedi i giovani! Quindi si comportano tante pizza! E come la tavano alle femmine! Cucchiate! Quindi si che erano tempi! Noni, noni, come un grati! Schifo, facite! Guardate, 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 che sognate! Cotto era estremunzione! Portava una pizza di quale stazione e la dava a tutte! si sborrava il gnollo, cucchiatevi cucchiatevi, ma ne gano come le ricchioni eh ah, sei, sento questa, un zero zero, non te la staccare ancora, ah, mai, capite tutti i capellani, c'è un bello fraccio che era tutto